Signore, venne un giovinetto portando sulle spalle di limbi d'acqua un vaso. Signore, a gran piacere ascrivo il possessore di questo tetto. La tua richiesta è pronta. Giungendo anche all'accesso, t'offre la stanza, il cuore, tutto se stesso. Ebbene, in questo io voglio l'alta legge. E tu sta adempire i miei diletti, per compire tutti i detti di Mosè e dei profeti. Festeggio con voi la Pasqua, che da ora in poi qui celebrar dovete, nel ricordo dei vostri padri antichi, fuori dal crudele Egitto, dopo la sciolta servitù molesta. L'anno della memoria sarà questo. Alzatevi. E dal fianco raccogliete la veste. Ognuno in fretta di quest'agno si cibi. Ora sedete. E segua la consueta cena. Voglio eseguire ancora quel grande prescritto, costume dei vostri avi, che in questo giorno solenne ognuno di voi si lave. Incomincia da te, Pietro. Stendi in quest'acqua il tuo piede. Perché, maestro? Tu alle mie piante. Ohimè, no che non deggio. Che fai? Che mai pensi, mio dolce signore? Io temo. Io mi agghiaccio a tanto onore. Siedi.
Il tempo poi ti farà noto il tutto. È vero. Ma io non lo permetto. Sai pure chi sono. Un vile. Un rozzo pescatore. Vuoi di più, mio signore? Sono peccatore. Ancora dunque ritroso ai detti miei. Ma pensa chi tu sei. Non sia tua cura. Lascia il tutto compire. Maestro, come un genuflesso ad un reo, non mi conosce. Meglio guardarmi in volto. Al piede mio non voglio un umile, ma l'illuminato è Dio. Soffri, mio caro, e senti. Io ben ti avviso che se rifiuti quest'atto non farai parte a me in paradiso. Questo no. Sono pronto a qualunque ora tu mi vuoi. Comanda. Imponi. E obbedito sarai. Perdonami. Lo so che errai. Lavami non solo il piede, ma capo e mano, affinché io da te non resti lontano. Giuda. Giuda. Maestro. Alle tue piante. Questo lavacro solo non è bastante. Con lacrime d'amore, lavandoti il piede, vorrei lavarti il cuore. Lava. Lava pure quanto ti piace. Conosco bene questa tua umiltà vallace. Giuda, lascia che il tuo piede umile baci prima. A quanti affanni, non credo alle tue lusinghe e non mi inganni. Riconosci, amico, la rovina, l'errore al tuo danno, al periglio. Apri una volta l'inaccolto giglio. Io con ardente affetto
ti accolgo al mio seno e ti stringo al petto. Come cerchi di sedurmi a questi amblessi? Debole mi vorrai. Ah no, che son forte, né putarmi potrà di stessa morte. Piangi al mio piede, col pianto, altri sì, ingannare tu potrai, nemica traditore. Presto mi avrai. Ma sei tenero amore, chi resistere potrà? Barbaro cuore. La sorgiva dei pianti, non posso trattenerne gli occhi tuoi. Tu che dei cieli sei il supremo fattore. Ah, quanto sei umile, la pietà d'un vile, che lo conoscono tante prove e tante, che purtroppo all'uomo si resero avanti. Quella storia dolente della mia morte innocente che da me udiste consumarsi dovrà. Miei diletti, sono pronto a morire, ma ciò che rende maggiore il mio tormento è che uno di voi sarà l'autore del tradimento. Che discorsi sono questi? Parli di me, signore? Tu lo dici. Sono io, maestro. E forse Pietro il traditore? Dimmi, maestro, chi è?
è solo colui che in questo vaso pria stende la sua mano con voglia ingiusta e ria. Giuda, se noto mi fossi i miei trasporti, chi li potrebbe frenare? Trema l'indegno, il mio giusto furore, tutto il mio sdegno. Taci, Pietro, e ascoltami. Prima che il gallo canti tre volte, segno della notte in corso, e vinto dal tuo vile timore, tu sarai spergiuro e mentitore. Spergiuro e mentitore? E come? Oh Dio, caro maestro mio, te fra i più tormenti, sono pronto a lasciarti la vita, il sangue, e se pur dopo tu mi avrai, io negarti. Che dici? Non sia mai. Avrei dunque alla morte, ed io con animo forte resterò spettatore dei tuoi dolori. Signore, fai che io muoia prima che tu muoia. Giacché morir degno, voglio mostrarvi dell'amor mio l'ultimo eccesso. In cibo vi darò tutto me stesso. Mio genitore, tu sai quanto mi costa l'uomo, quanto l'amai. Prima che venga il tuo regno, ancora qui voglio restare. Questo mio corpo, dolce vita lui sia. Grato ristoro, e di questo grande atto il tuo potere adoro. Si muti il corpo in pane, il sangue in vino. Ravvivate la fede. In questo pegno d'amore ogni altro eccede. Ecco, nascosti in questo vino e pane, il sangue e il corpo mio. Pane e vino non sono, ma sono Dio. Voi intanto cibatevi di questa carne mia. Sovran mistero. O sono arcane cose. O cieco errore.
Non odita ancora prova d'amore. Bevete pure del sangue mio. Che più ci resta in Dio? Che possiamo più sperare? Che potresti darci di più, mio Signore? Un infinito amore, stupendo amore. Che dolcezza divina. O calice per me pieno di amarezza. No. Così afflitti e tristi io non vi lascio. Ma resti nella futura età questo mistero. Io vi eleggo ministri del corpo e sangue mio. Giuda. Che destino crudele il tuo. Tu per questo giorno sei nato. E per sempre verrai ricordato. Quello che devi fare, fallo in fretta. Godete, godete, miei diletti, mi allontano da voi e al Padre mio ritorno. Egli vuole la mia morte, ma questa sarà per voi felice sorte. Padre,
Padre mio, allontana da me questo calice. Ma sia fatta la tua, non la mia volontà. Maestro! Maestro! Giuda! Giuda, con questo bacio tu mi tradisci. Tu non sei Simone, l'amico di Gesù, il pescatore? No! Non conosco Gesù! Tu non sei un discepolo di Gesù? Ma che dici? Non conosco Gesù! Tu sei un discepolo di Gesù. No! Non conosco Gesù! Prima che il gallo canti tre volte, segno della notte in corso, e vinto dal tuo vile timore, tu sarai spergiuro e mentitore. Thank you.
Giuda! Giuda! Così rispondi al suo paterno amore? E voi chi siete? In che ti ho offeso? Dimmi, il tuo benefattore. E voi chi siete? Ingrato. Risparmia, o Giuda, quest'altro affanno dei più grandi cuori. E voi chi siete? O spiriti ribelli al mio dire, che ravvedere oggi meco volete l'anima mia, soggetto a gran fatal destino, se si avvera pur quando io vi dissi. Stasera, accusarello, farò che tu morissi. Sciagurato, spergiurasti, t'abbandoni nell'errore, per l'agendo tu tradisti il tuo signore. Per l'argento ho tradito il mio signore? L'argento ho tradito il mio signore. Maledetto il denaro, chi me lo diede? Maledetto il sinedrio che mi spinge al tradimento. Maledetta Gerusalemme, il suo apostolato, i miei genitori, l'anima mia, rabbini, farisei, sacerdoti, pontefici, comandanti ed altri. Giuda, pentiti, il Dio è pietoso. Voglio morire. È disperato morirai. Non cura il vostro sdegno. Maledetto, maledetto, maledetto in eterno. Erano angeli quelli che mi invitarono al pentimento. No, non mi voglio pentire. L'umana generazione mi rigetta, mi aborre, il cielo mi fulmina, gli angeli mi maledicono. Mia madre dal sepolcro uscirà e mi maledirà. La terra traballa sotto i miei piedi. Il mio nome sarà l'esempio. Diranno Giuda, Giuda traditore, vai all'inferno. Giuda, pentiti che Dio ti perdona. Perché Dio è sceso dal cielo per perdonare. Chi sei tu? Il perdono. Il perdono. Il perdono. Perché? Perché volete perdonarmi? Io ho fatto un tradimento che è stato più grande della sua potenza. Dopo aver mangiato e bevuto, io sono stato un traditore. E voi volete perdonarmi? No!
No! Gesù per colpa mia, amore! Per me il perdono sarà la morte! Sarà la fune a far giocolare la mia gola! Nell'albero maledetto che nacque per me! Venite a circondare il mio corpo, prendete l'anima mia e portatela nei più profondi abissi dell'inferno. Preside, il rabbin Caifa vuole parlarti. Il Silesio ti saluta, preside. Come mai degli anziani del Sinedro vengono a trovarmi? Sono qui perché devi fare giustizia. Noi anziani del Sinedro abbiamo interrogato un uomo del nome Gesù. Egli dice di essere il figlio di Dio. Dice di essere un re per noi, che resuscita i morti, è un pericolo per la nostra fede e anche per l'impero romano. Ci vuole giustizia. Per me è solo un folle. Centurione, va a prendere questo Gesù, fallo frustare e portalo qua. Voi lo ritenete tanto pericoloso costui? Tu non lo conosci. Egli ha tanti seguaci a seguito in continua crescita ed è un pericolo per tutti. Preside, ecco Gesù. Thank you.
e ce l'ho. Questo sarebbe un pericolo per Roma? Un re? Dimmi, di quale regno se l'è? Il mio regno non è di questo mondo. Lo sai che ho il potere di liberarti o farti crocifiggere? Che potere avresti tu se non ti venisse dato da chi sta sopra di te? Folle! Io so che quel giorno di Pasqua usate dare la libertà a un prigioniero. Io ho un assassino, Barabba. Chi volete che si liberi? Costui o Barabba? Il Sinedrio e il popolo vuole Barabba. Siete voi che volete la sua morte. Io me ne lavo le mani. Centurione, prendi Gesù, porta sul monte e fallo crocifiggere. Thank you.
Madre, questo è tuo figlio. Giovanni, questa è tua madre. Padre. Tutto è compiuto. Thank you.
perché cercate tra i morti colui che è vivo. Io sarò sempre con voi.